Nel marzo del 1987 esce The Joshua Tree degli U2, probabilmente il disco più importante, più perfetto da molti anni in quel momento storico. Alcuni dicono da 14 anni esatti, dal momento in cui Pink Floyd realizzano The Dark Side of the Moon. Alcuni addirittura arrivano a 20 anni prima, Sgt. Pepper dei Beatles, 1967 Sgt. Pepper's, 1987 The Joshua Tree degli U2. The Joshua Tree in origine doveva chiamarsi The Two Americas. Bono era innamoratissimo della letteratura americana, Bono che in questo disco arriva delle vette poetiche mai raggiunte in precedenza. Ma gli U2 sapevano, conoscevano già molto bene le contraddizioni del Nord America, che da una parte promette pace e libertà e dall'altra in quel momento storico bombardava il Centro America e si macchiava di grandi ingiustizie sociali e di discriminazione razziale. Ecco, queste due Americhe sono rappresentate magnificamente, suonate nelle 11 tracce di questo disco. Voglio scappare, voglio nascondermi, voglio demolire le mura che mi rinchiudono, puntare oltre, uscire fuori e toccare la fiamma dove le strade non hanno un nome. Voglio sentire la luce del sole sul viso, vedere la nube di polvere dissolvere senza lasciare traccia, trovare un rifugio dalla pioggia velenosa dove le strade non hanno un nome. Dove le strade non hanno un nome, noi ancora alimentiamo per poi distruggere l'amore nel fuoco, bruciandolo tutto. Ma quando andrò laggiù, ci andrò con te. È tutto quello che posso fare. E questa foto, questa immagine perfetta degli U2 nel deserto accanto all'albero di Giosuè, è un'immagine talmente adeguata a quel momento storico e alla musica degli U2, che gli U2 se la porteranno dietro per tutta la vita. E però, essendo così seriosa, così ieratica, in qualche modo è possibile pensare che stiano ancora pensando di abbatterlo, quell'albero di Giosuè. Dove le strade non hanno un nome, noi ancora alimentiamo per poi distruggerlo l'amore nel fuoco, bruciandolo tutto. Ma quando andrò laggiù, ci andrò con te. È tutto quello che posso fare. Dove le strade non hanno un nome, nel deserto, dove gli spazi sono immensi, dove la libertà finalmente è totale, dove non ci sono più vincoli, c'è solo da sognare.